Arek, Milik, Milik Non l'ho visto perché stavo cercando Il... Eh, no neanche Stavo cercando il coso per far diventare la chiavetta USB al microfono Arek, Milik, Milik, Milik Non l'ho visto il gol Di punizione Arek, Milik Fregato, fregato, carnesecchi Fregato Fatemi vedere se è qua dentro la chiavetta per il convertitore Eccolo Eccolo il convertitore che stavo cercando Arek E Arek, la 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 Arek, Milik, Milik, Milik Olè, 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 Milik, Milik Olè, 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 Milik, Milik Sì, 1 a 0, 1 a 0 che sofferenza anche stavolta Erano mesi, mi mancava sta sofferenza Le mutande che piano piano iniziano a colorarsi di un castano marrone Scuro, scuro, eppure scuro Che sofferenza, rivortacci vostri Madonna mia, madonna mia, madonna benedetta Madonna, stanno facendo esplodere pure i petardi Ha segnato a Juve, si esplodevi per tardi, ma attenzione qua La Cremonese non ci starà Traversone, allontanala, spazzala Spazzala Moise Ken Spazzala Moise Bravo Moise Ken, vai in mezzo a 2 Moise Ken E questo gol vale doppio, perché ragazzi il mio orgoglio è il Fanta Paredes Il mio orgoglio è il Fanta Arek Milik Arek Te amo E ancora qua Paredes Paredes Gestisce il pallone Madonna Ma una partita può essere contro la Cremonese una sofferenza così grande Mannaggia a voi Fatemi prendere il microfono Fatemi prendere sto benedetto microfono Madonna che possa essere una partita così sofferta Così sofferta doveva essere sto game E finalmente Non abbiamo dominato Non abbiamo fatto una grande partita La partita della Juve Di corto muso Contro le squadre piccole Ovviamente Sapevo che sto mondiale ci portava via Proprio il momento in cui In cui Eravamo esci bene Mannaggia sti qua Ci hanno fatto sudare questi Ci hanno fatto sudare anche di brutto Ma alla fine ce la stiamo portando clamorosamente a casa Non so quanto stia facendo La Fiorentina Ma non me ne frega onestamente un cacchio Madonna Madonna mia Che brivido sulla schiena Che paura di perdere sta partita La partita che ci serviva Per ripartire E Arek Millic lo sapevo che segnava Lo sapevo Arek Lo sapevamo Senza Dusan Vlaovic Con Arek Millic Da mesi ormai Quello là è crepato Madonna mia Madonna Ce l'abbiamo fatta Millic ancora Ancora Millic di tacco Di tacco Millic Fermato da Cremonese Ancora E Millic ancora Chiesa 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 In scivolata Pallone ancora Rabiot Fallo Fallo Rabiot Si butta Vai vai Rabiot Madonna che sofferenza Il primo gol che stava arrivando Era a Cremonese Con quel pallonetto Sembrava essere dentro Il pallone Ma poi per fortuna Era fuori gioco La partita da Cremonese Un altro gol che Era stato fatto fuori gioco Anche quello Sofferenza Che sofferenza Che sofferenza Grazie arbitro Ha detto che deve fischiare Prima di battere il calcio di punizione A Cremonese Ma vaffanculo Che sofferenza Veramente E fischiare Devo fischiare Fischia Però fischia tre volte Mamma mia Questa Cremonese Ci ha messo in difficoltà Tanto di capella Cremonese Ma anche noi Cioè non posso dire Che abbiamo giocato male Dipende dalle situazioni Miretti è stato Per quanto riguarda L'NVP Ha fatto un'ottima partita Ehm Ha fatto molto bene Anche su Le Su Le ragazzi Veramente Ancora una volta Si dimostra essere clamoroso Danilo Danilo L'ultima pallone Mi sa La rimessa laterale La Cremonese Allontanata Rimessa laterale ancora Qua se butta Sermari Mortacci Lua Sernicola Terra No Sernicola Fare la Mienza Che cacchio è la Terra Deve essere Suorse Non lo so Chi è questo Il numero 6 Ferrari No non è Ferrari Tacchetto di rabbio Ma Affanculo Arek Milik Mamma mia Però non può essere Ogni volta Una sofferenza Così per noi Non può esserlo Ogni volta No Mi rifiuto Che ogni volta Sia così Una sofferenza Siamo ancora Quindicesima Sedicesima E attenzione qua Dopo ragazzi Ci sarà il big match Inter Napoli Per favore Dice a Carnesechi Di entrare Anche Carnesechi Ha fatto una partita Pazzesca Ancora qua La Cremonese Scesni No ancora Il tiro Allontanato E finalmente Madonna Mamma mia Che paura Che paura E non si può soffrire Ogni volta così E dai Max E dai Madonna L'abbiamo fatta Un parto Un parto